Premi invio per iniziare. Premi X per accessibilità. Premi invio per iniziare. Premi X per accessibilità. Casa. Il posto più bello della Terra. Dove tutti sono i benvenuti. Insieme possiamo esplorare le meraviglie e la bellezza del Messico. Vivere la vera libertà. Sentirsi vivi. Andiamo insieme come amici e come famiglia. Ti stai chiedendo se siamo pronti per il passo successivo? Una cosa che ho imparato seguendo Horizon ovunque è che a volte devi solo lasciarti andare e goderti il viaggio. Bienvenidos a México! Vediamo dall'altra parte!
me! Yeah, we doing it so much better. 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 Make them go clap clap 'cause they love us. Yeah, watch us glow up, yo, we the dynamite. Potrebbe esserci un po' di traffico più avanti. Ma attenzione! Noise and we know the rule. Yeah, we doing our thing all day, all day. Hai nuove amicizie, eh? Vai pure a divertirti. Io ho un'altra consegna da fare. Zona d'atterraggio in avvicinamento! Che bella giornata per un giro! Io monitorerò la tempesta! Tu siga adelante! Non fermarti! Ok! Non abbiamo alternative! Dobbiamo per forza passarci in mezzo! Proprio nell'occhio del ciclone! Ok, al mio segnale! 5, 4, auto incustodite! Oppure adesso va bene? Potrebbe farsi un po' difficile. A terra! Nemmeno un graffio! La giungla ci aspetta! Elicotteri! Tornerò indietro e ti guiderò attraverso il ponte! Meraviglioso!
Non crederai ai tuoi occhi quando lo vedrai! Continua! Questo è l'ultimo lancio! L'intero festival sta aspettando! Dai, dai, dai! Che ne dici? Vince chi arriva prima al festival? Vamonos! Horizon, questo è il Messico! Abbiamo già visto auto che piovono dal cielo, ma tutti gli occhi sono puntati sulla Superstar che proprio adesso si sta facendo strada verso il festival! Se siete appena arrivati a Horizon Messico, allora c'è una sorpresa per voi! Preparatevi per la più grande avventura Horizon della vostra vita! Sentito? È l'ultimo volo cargo in arrivo che gareggia testa a testa con una AMG Project One! Allacciate le cinture, Horizon! Ho già visto questo pilota in azione e fidatevi! Sa come fare un'entrata in gran stile! Oh sì, beh, quello era il primo giorno della nostra fiesta messicana, festaioli, e abbiamo appena iniziato! Diamo il benvenuto alla nostra superstar a Horizon Messico! È un vero fiestaval, amigos! Uno dei migliori nella storia del festival! Aspettate e vedrete! Ecco che arriva! Preparatevi a fare la sua conoscenza! Caliente! Queste superstar sanno fare un'entrata in scena, eh? Prova, prova. Non so davvero cosa dire. Questa è la mia voce. Aspetta, è acceso. Sicuramente conoscono la mia voce. Sono qui in attesa!
L'introduzione di Scotty era programmata nei minimi dettagli. Un bel applauso per... Un bel applauso per Drake! Ehi, a cosa pensavi mentre ti stavi lanciando dal retro dell'aereo? In realtà cercavo di non pensarci. Jamie mi aveva detto di aspettarmi grandi cose da te, ma non pensavo così... È spettacolare! Sì! Hailey, ho così tanto da mostrarti. Colline, deserti, giungle e piramidi. Tutta la bellezza del Messico! Ah, la tua pronuncia era molto buona, tra l'altro. Sempre meglio. Ma se ti fermi al festival avrai bisogno di una di queste. Niente promesse, Kappa. Credo che questa sia roba tua. Com'era il volo? Beh, la procedura d'uscita è stata un po' brusca. Già, andiamo. Ramiro gestirà le tue spedizioni, io mi occuperò della logistica del festival. Non resta altro che... Cugina, vieni! E fa attenzione a chi chiami cuginetta, cuginetto. Ho visto quel che hai fatto nel Regno Unito, saremo grandi amici. Alejandra, dico bene? Se le voci su cosa sai fare con un motore sono vere, sono sicuro di sì. A proposito, la consegna è arrivata. Arrivata stamattina. Sì! Guarda, fantastico! Che bella collezione! Hai gusto! Le porterò nel garage. Ma quale porterai fuori per prima? Con una Corvette non sbagli mai. Deve essere la Corvette. Ottimo! Che ne dici di una targa personalizzata? Ehi, Drake. Quello sì che è un ingresso trionfale. So che sei qui da poco, ma la nostra prima esibizione è pronta. Ci manca solo una superstar. Il percorso GPS è impostato. Ora tocca a te. Ah, io sono pronto. Sarò lì a breve. Come va, gente? Qui è Scott Tyler che vi parla da Pasadena. È arrivato il Festival Horizon e vi assicuro che ne vedrete delle belle. Ma per prima cosa vi presento la nostra superstar, che tra poco parteciperà al nostro nuovo evento esibizione. Sei pronto ad affrontare sugli alettoni della libertà, amico? Scommetto che... Che cosa? Hai bisogno di me? Sì, sì, sì! Horizon, ci sono delle grandi notizie! Devo andarmene subito! Tra 400 metri arriverai a destinazione.
Non ho idea di cosa abbia in mente il tuo avversario nella prossima esibizione. Dice di avere qualche sorpresa nella stiva di quell'aereo cargo.